dove sono finite le mie giornate liete spensierate dove sono finite le mie incoscienze sane gli amori discontinui le mai speranze vane e l'immortalità presente l'essere onnipotente dove sono finite queste cose hanno superato il confine tracciato dalle rughe superato il limite del tempo e che tempo è mai questo se sono alla ricerca di perdute cose dove dove sono finite queste cose dove sono finite dove sono finite grazie grazie